Dimmi, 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 dimmi Non ci credo, non è vero che sei tu, non è vero che sei tu che... Gio... Gli hai rubato le maracca? Sì, a maggio, prima che mi bannassero, non ci credo Veramente, wow Ma che cazzo... Dai, ma che cazzo... Cosa faccio? Sto spingendo... Ma veramente ti ho rubato le maracca? Certo Ma quando è successa che hai rubato le maracca? Grazie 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 Ciao E poi che le maracca sono piccole? Ma io ho rubato... E te Grazie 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 Grazie